natale prima città non che senso eh ti serve una mano città ti vengo a prendere tanto ti ho visto che eri a piedi e abbiamo firmato tutto eh Oliverio ci siamo Oliverio la macchina è qua pronta eh forse che la macchina è pronta qua si riscende guarda tutti preoccupati una tarajella una tarajella piedi eh notare pagliaccio questo è per aiello eh c'è la jeep qua certo il gusto di vederti a piedi eh pagliaccio vai a fare il ciclo discussionista vai vai grande Giulio il più serio della famiglia aiello eh quando è una bella a livello tu cosa dice che ora ci spostiamo sul collino quando? non c'è un calendario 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 non c'è un calendario